alle cinque della sera erano le cinque in punto della sera un bambino portò lenzuolo bianco alle cinque della sera una sporta di calce già pronta alle cinque della sera il resto era morte e solo morte alle cinque della sera il vento portò via i cotoni alle cinque della sera e l'ossido seminò cristallo e nichel alle cinque della sera già combatton la colomba e il leopardo alle cinque della sera e una coscia con un corno desolato alle cinque della sera cominciarono i suoni di bordone alle cinque della sera le campane d'arsenico e il fumo alle cinque della sera negli angoli gruppi di silenzio alle cinque della sera solo il toro e il cuore in alto alle cinque della sera quando venne il sudore di neve alle cinque della sera quando la rena si coperse di odio alle cinque della sera la morte pose le uova nella ferita alle cinque della sera alle cinque della sera alle cinque in punto della sera una bara con ruote e il letto alle cinque della sera ossa e flauti suonano nelle le orecchie alle cinque della sera alle cinque della sera la stanza si ridava d'agonia alle cinque della sera da lontano già viene la cancrena alle cinque della sera tromba di giglio per i verdi inguini alle cinque della sera le ferite bruciavan come soli alle cinque della sera e la folla rompeva le finestre alle cinque della sera alle cinque della sera che terribili cinque della sera erano le cinque a tutti gli orologi erano le cinque nell'ombra della sera non voglio vederlo di alla luna che venga che io non voglio vedere il sangue di ignazio sopra la rena non voglio vederlo la luna spalancata cavallo di quiete nubi e la rena grigia del sonno con salici sullo steccato non voglio vederlo il mio ricordo si brucia ditelo ai gelsomini con il loro piccolo bianco non voglio vederlo la vacca del vecchio mondo passava la sua triste lingua sopra un muso di sangue sparso sopra la rena nei tori di guisando quasi morte e quasi pietra muggirono come due secoli stanchi di batter la terra no non voglio vederlo sui gradini salì ignazio con tutta la sua morte addosso cercava l'alba ma alba non era cercava il suo dritto profilo e il sogno lo disorienta cercava il suo bel corpo e trovò il suo sangue aperto non ditemi di vederlo non voglio sentirlo zampillo ogni volta con meno forza questo cetto che illumina le gradinate si rovesse sopra il velluto e il cuoio della folla setata chi mi grida ad affacciarmi non ditemi di vederlo non si chiusero i suoi occhi quando vide le corna vicino ma le madri terribili alzarono la testa e dagli allevamenti venne un vento di voci segrete che gridavano ai tori celesti mandriani di palli da nebbia non ci fu principe di civiglia da potergli si paragonare né spada come la sua spada né cuore così vero come un fiume di leoni la sua forza meravigliosa e come un torso marmoreo la sua armoniosa prudenza aria di roma andalusa gli profumava la testa dove il suo viso era un nardo di sale e di intelligenza che gran torero nell'arena che buon montanaro sulle montagne come delicato con le spighe come duro con gli speroni tenero con la rucciata abbagliante nella fiera tremendo con le ultime banderiglias di tenebra ma ormai dorme senza fine ormai i muschi e l'erbe aprono con dita sicure il fiore del suo teschio ed avviene cantando il suo sangue cantando per maremme e praterie sdrucciolando sulle corna intirizzite vacillando senza anima nella nebbia inciampando con mille zoccoli come una lunga scura triste lingua per formare una pozza d'agonia vicino al guadalchivir delle stelle o bianco muro di spagna o nero toro di pena o sangue forte di ignazio o signolo delle sue vene no non voglio vederlo non c'è calice che lo contenga non rondini che se lo bevano non c'è brina di luce che lo ghiacci né canto né diluvio di gigli non c'è cristallo che lo copra d'argento no non voglio vederlo la pietra è una fronte dove i sogni gemono senza aver acqua curva né cipressi ghiacciati la pietra è una spalla per portare il tempo con alberi di lacrime e nastri e pianeti ho visto piogge grigie correre verso le onde alzando le tenere braccia crivellate per non essere prese dalla pietra stesa che scioglie le loro membra senza avere il sangue perché la pietra coglie semenze e nuvole scheletri da lodole e lupi di penombre ma non da suoni né cristalli né fuoco ma arene e arene e altre arene senza muri ora sta sulla pietra ignazio il ben nato ormai è finito che c'è? contemplate la sua figura la morte l'ha coperto di palli di zolfi e gli ha messo una testa di scuro minotauro ormai è finito la pioggia entra nella sua bocca il vento come pazzo il suo petto ha scavato e l'amore imbevuto di lacrime e di neve si riscalda in cima agli allevamenti che cosa dicono? un silenzio putrido riposa siamo con un corpo presente che si sfuma con una forma chiara da usignoli e la vedemmo riempirsi di buchi senza fondo chi increspa il sudario non è vero quello che dice qui nessuno canta né piange nell'angolo né pianta gli speroni né spaventa il serpente qui non desidero altro che gli occhi rotondi per vedere questo corpo senza possibile riposo voglio vedere qui i uomini di voce dura quelli che domano cavalli e dominano i fiumi i uomini cui risuona lo scheletro e cantano con una bocca piena di sole e di sassi qui io voglio vederli davanti alla pietra davanti a questo corpo con le redini rotte voglio che mi mostrino l'uccita per questo capitano legato dalla morte voglio che mi insegnino un canto come un fiume che abbia dolci nebbie e profonde rive per portar via il corpo di ignazio e che si perda senza ascoltare il doppio fiato dei tori si perda nell'arena rotonda della luna che appare quando è bimba dolente bestia immobile si perda nella notte senza canto di pesci e nel bianco spineto del fumo congelato non voglio che gli copran la faccia con fazzoletti perché si abitui alla morte che porta va ignazio non sentire il caldo bramito dorme vola riposa muore anche il mare non ti conosce il toro nel fico nei cavalli nelle formiche di casa tua non ti conosce il bambino né la sera perché tu sei morto per sempre non ti conosce il dorso della pietra nel raso nero dove ti distruggi non ti conosce il tuo muto ricordo perché tu sei morto per sempre verrà l'autunno con le conchiglie uva di nebbia uva di nebbia e monti aggruppati ma nessuno vorrà guardare i tuoi occhi perché tu sei morto per sempre perché tu sei morto per sempre come tutti i morti della terra come tutti i morti che si scordano in un mucchio di cani spenti nessuno ti conosce nessuno ti conosce no ma io ti canto canto per dopo il tuo profilo e la tua grazia la grande maturità della tua intelligenza il tuo appetito di morte e il gusto della tua bocca la tristezza che ebbe la tua coraggiosa allegria tarderà molto a nascere se nasce un andaluso così puro così ricco d'avventura canto la sua eleganza con parole che gemono e ricordo una brezza triste negli olivi